Mamma gatta! Si è alzato un ventaccio! È il momento sbagliato per la mia passeggiata! Oh no! Il mio ombrellino! Sta tranquilla, Snowbin! Ci siamo qui noi! Sai, nessuno ci conosce davvero? Noi quattro siamo i super gatti! Lampo, Milady, Pelu, Polpetta! Siete proprio voi! Oh, ci ho riconosciuti! Siamo i quattro super gatti in azione! La suce è un ombrello da salvare! Il mio pollo di gomma è pronto all'uso! Questo si chiama lavoro di squadra! Niente è impossibile per i quattro super gatti! Adesso tocca a Super Lampo! Ecco il tuo ombrello, Snowbin! Oh, grazie infinite! Voi siete veramente... Dei super gatti! Ho usato esattamente questa parola! Allora, che ne dici? Siamo stati dei super gatti come te, Snuggie! Siete stati bravissimi! Ora, sapete dirmi qual è il segreto per essere un vero e proprio super gatto? Oh, ma certo, Snuggie! La mascherina! No, Lampo! Il segreto per essere un vero super gatto come me è... Oh, l'avete sentito! Di sicuro c'è un gatto in veicolo! Ma questo è un lavoro per... Il gatto mascherato! Coda elicottera! Gattastico! Il gatto mascherato è veloce come il vento! Niente paura, Gabby! Io sono qui per salvarti! Il gatto mascherato? Oh, ti ringrazio! Il gatto mascherato è sempre pronto a intervenire! Ora ti libero da questa gatto! Ti ho acciuffato! Agitarti non ti servirà a niente, gattaccio polcioso! Ormai ti ho preso! Oh, no! Il mio mantello! Ora sono veramente nei guai! O meglio, guai belli grossi! Ecco qui un altro bel micetto catturato! Vai dentro! Ero sicuro che una gatta come Isca avrebbe funzionato! Oh, no! Quella è Berti, la calampiagatti! Ha catturato Gabby e Snuggie! Buffy Cats, aiutiamoli subito! D'accordo! Troviamo il modo giusto! Mi è appena venuta una Buffy idea! Proverò a fermarlo con quei copertoni! L'hai mancato, Lampo! Allora mangiamo! Usiamo il potere delle nostre tagliatelle! Urraa! È andata meglio di quanto mi aspettassi! Praticamente piovono gatti! E anche tagliatelle per il pranzo! Oh, no! È stata tutta colpa mia! Questa è proprio la mia giornata fortunata! Resistete, amici mici! Lampo, per liberarmi ho bisogno del mio mantello di riserva! Ma dove si trova il tuo mantello? Quella è la chiave della mia base segreta! Troverai l'ingresso accanto al numero tre! Ah? Il numero tre? Ah? Dove posso trovare il numero tre? E come farò a trovare la sua base segreta? Sembra una di quelle chiavi che aprono le cassette postali! Eccone una! Proviamo! Oh, no! Non è questa! Ne devo cercare una con il numero tre! Eccoci! Ci siamo! Sento che è quella giusta! Avanti! Perché non gira? D'accordo! Il numero tre non si riferisce alla cassetta postale! Ma? Allora, che significa? Sono già le tre del pomeriggio! Devo sbrigarmi a trovare quel tre! Un momento! L'orologio segna le tre? Sento che sono sulla strada giusta! Sul quadrante dell'orologio c'è un grosso tre! Sembra che ci sia una porticina vicino al numero! Deve essere la serratura giusta! Catastico! È la base segreta del gatto mascherato! Il suo mantello si troverà qui da qualche parte! E io riuscirò a trovarlo! Non devo farmi trasportare oppure saranno guai! Forse se seguo gli ingranaggi troverò il suo mantello! E poi dovrò anche tornare indietro! Per il momento, scelgo di andare avanti! È anche divertente! Ora però devo aspettare il momento giusto per saltare! E hop! Bene! Ecco il mantello! Cercherò di avvicinarmi il più possibile! Ma come faccio a superare tutti questi ingranaggi? Oh no! Sta diventando sempre più difficile! Ora devo arrivare fin lassù! Ci proverà così! Oh no! Mi sta girando la testa! Dai! Ma non posso arrendermi ora! Io... Io ce l'ho fatta! Sì! Ho recuperato il mantello del gatto mascherato! Adesso però devo... ripetere... il percorso all'indietro! Oppure... Mi è appena venuta una buffa idea! Scenderò con il mantello! Sì! Direi che è il momento di correre veloce come un super gatto! Un momento! Posso volare come il gatto mascherato? Sono un gatto mascherato anche io! No, come non detto! Forse ci vuole più slancio! Sì! Ok! Ho provato a volare! Ma adesso devo trovare i miei amici mici! Per fortuna, anch'io possiedo un super potere! I miei baffi dicono che... per trovare Snuggie e i Buffy Cats devo andare da quella parte! Lampo! Fa' attenzione! Berti ha preso le tagliatelle! Tranquilli, amici mici! Ho qui con me il mantello di Snuggie! Sei stato bravissimo, Lampo! Hai trovato il mio mantello! E' arrivato il momento di entrare in azione! C'è un gatto sul mio tettino! Levati da libro, da gattaccio! E' ora di mangiare! Usiamo il potere delle tagliatelle! Le tagliatelle di Nonna Fina Un pieno di energia e spacco di vitamina Mangiate calde con l'agù, con l'agù Ti fanno il pieno per sei giorni ed anche più Perché le tagliatelle di Nonna Fina Sono molto efficace di ogni medicina E allora forza, dai, ma che problema c'è? Si pensa, Nonna Fina A toglierti lo strato Potere delle tagliatelle! Adesso vi prendo, gattacce polciosi! Gioco di squadra dei super gatti Benvenuti a tutti, mici felici di essere amici È il momento di ascoltare la nuova canzone dei Buffy Cats Ispirata alle imprese del gatto mascherato C'è un bel gatto, facciocone, sta distedo sul sofà Dorme sul termosifone, di giocare non gli va Tutti dicono che è stanco, sarà forse per l'età Non lo vedo, non si scappa, misterioso sia di là Il segreto di quel gatto mai nessuno scoprirà Il gatto mascherato Un vero amico, che grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti s'ha sveglato C'è un canzolino abbandonato Corri, gatto mascherato Non abila in freddo, rigatto Presto, gatto mascherato Che un elefante è raffreddato Si pensa a lui Il gatto mascherato Un vero amico, che grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà Il gatto mascherato Un vero amico, che grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà Un'altra missione è compiuta E alla fine di ogni bella avventura Il gatto mascherato torna alla sua base segreta Super segretissima Guardate Wow Sai Lampo Oggi hai dimostrato di essere un vero e proprio super gatto Dici davvero? Ma certo Il segreto per essere dei veri super gatti come noi È compiere ogni giorno una piccola buona azione Allora facciamo una festa per tutti i super gatti Con le tagliatelle di nonna Pina Questi sì che sono delle Oh no Il pranzo è stato preso dai denti di un ingranaggio Ora finirà dritto nel meccanismo dell'orologio Tranquillo Lascia fare a me Se le tagliatelle di nonna Pina Finiscono nei guai Il gatto mascherato è pronto come sempre A entrare in azione Mileri, Pilu Mi è appena venuta una buffidea gattastica Per la nostra festa di carnevale Ehi Lampo Dici tutto Siamo tutte orecchi Che ne dite di travestirci Da noi stessi? Cioè Ecco le maschere di carnevale dei buffi cats Super gattastiche Guardate Sono Lampo Io sono Mileri La gatta esperta di Miao Mou E io sono la dolcissima Pilu Ehi ma Dov'è Polpetta? L'ho visto poco fa Era nella casa sull'albero Starà facendo merenda Forza Andiamo a chiamarlo Così ci divertiremo tutti insieme Alla festa dei carnevali Polpetta Dove sei? Fate largo al gatto più grande del mondo Gatto Kong Ma Che cosa è stato? Ehi Vi piace il mio costume di carnevale? Il tuo cosa? Mi sono mascherato da gatto Kong Polpetta Ci hai fatto prendere un bello spavento però È proprio vero amici mici A carnevale Ogni gatto vale Il volagomitolo è il gioco più divertente del mondo Attento al gomitolo Snugghi Scusate Non ero ancora pronto Beh perché sei un gatto molto pigro Il volagomitolo non fa per me Già Tu preferisci lo schiacciabisolino Proprio così E sulla mia bella copertina Ammirate la super piruetta volante Oh no È finito nel giardino di Winston E allora Quello è un posto molto pericoloso Non sai quanto è pieno di trappole Oh mamma gatta Sono finito nel giardino di Winston È più faticoso che giocare una partita di volagomitolo Noi dobbiamo salvare Polpetta È arrivato il momento di diventare Snugghi Il gatto mascherato Coda elicottera Ehi c'è il gatto mascherato E sto volando per andare a salvare Polpetta Ehi Polpetta Eccomi sto arrivando Gatto mascherato Sei sempre io tu Aggrappati a me Come facevi a sapere che ero qui? Un supereroe come me sa sempre Quando gli amici mici sono in pericolo Preparati a un morbido atterraggio Per fortuna questo era un morbido atterraggio Gatto mascherato Sei il nostro super gatto preferito Vorrebbero essere tutti come te C'è un bel gatto pacciocone sta disteso sul sofà Dorme sul termosifone di giocare non gli va Tutti dicono che è stanco sarà forse per l'età Non lo vedo non si sta fa mistero dov'è di là Il segreto di quel gatto mai nessuno scoprirà Il gatto mascherato Un vero mito Che grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà Un gattolino abbandonato Corri gatto mascherato Malatina in freddo lì Presto gatto mascherato Se l'elepante è affreddato Si pensa a lui Il gatto mascherato Un vero mito Che grande amico Il gatto mascherato Un vero mito Che grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà Che tutti quanti salverà Ci puoi spiegare come fai a essere così super? No, è tutto merito del mio super mantello Guardate, sta per arrivare super polpetta Va tutto bene, gatto mascherato Mi dispiace tanto Ma non puoi volare se non hai il mio super mantello Sì, me ne sono appena accorto Sta tranquillo Sai, in realtà Chiunque può diventare un super gatto Davvero? E puoi dirci come? Avete quattro mascherine? Beh, abbiamo quelle di carnevale Ottimo Adesso dovete soltanto darvi un super nome Assumendo poi una bella posa da super gatto Io sono iper gatto Oh, io invece mi chiamerò Star Kitten E io vi presento Fluffy Cat Mio, state attenti Sta per arrivare super Mio Mio Adesso devo andare Esercitatevi e diventerete dei veri super gatti In pochissimo tempo I suoi consigli farebbero diventare un super eroe Perfino quel super pigro di Snoogie Snoogie, hai visto il gatto mascherato? No, direi di no Un vero super eroe non deve svelare a nessuno la propria identità segreta Per fortuna i miei amici mici non si sono accorti di niente Bene, ormai si è fatta notte Meglio tornare a casa a dormire un po' Ma quello è Berti, la calappia gatti Non ci voleva Eccola giù un gattaccio randaggio da calappiare Vieni qui, piccolo sacco di pulci Mi piacerebbe tanto presentarti la mia manina Sembra che sia arrivato il momento del gatto mascherato E da oggi finisci di andartene a spasso per tutta la città Ehi, c'è un gatto che miagola Amici mici, ho proprio tanta fame di spaghetti e polpette Vuol dire che siamo vicini a un pericolo Usciamo a vedere che succede Forza, andiamo Erano Berti e Brutus, i due a calappia gatti Stavolta hanno agito insieme e hanno anche preso Snugghi È la sua coperta No, questo è il mantello del gatto mascherato No, questa è la coperta di Snugghi Avete ragione entrambi Credo che il mantello e il coperta siano la stessa cosa Allora vuol dire che... Snugghi, in realtà è il gatto mascherato È l'occasione per salvare un supereroe I miei baffi dicono che gli a calappia gatti non sono andati lontano Laggiù Allora dobbiamo liberare Snugghi prima che ripartano Ehi, Buffy Cats Come avete fatto a trovarmi? Un supereroe come me sa sempre quando gli amici mici sono in pericolo Oh, non temere Tra pochissimo sarei di nuovo sano e salvo Non riesco a muovermi Oh, Brutus, prova ad accelerare Forza, dai, andiamo Il gatto è riuscito a scappare Senza voi quattro non ce l'avrei mai fatta Non potevamo certo abbandonarti, Snugghi O forse sarebbe meglio chiamarti il gatto mascherato Oh, io non so proprio di cosa tu stia parlando Mau? Il mio pelo ha cambiato colore Ho l'impressione che qualcuno mi stia dicendo una bugia È d'accordo, lo confesso Sono io il gatto mascherato Però, per favore Dovete promettere di non rivelare mai a nessuno la mia vera identità Fidati di noi Con i Buffycats il tuo segreto è al sicuro Ho proprio tanta fame di spaghetti e polpette Ci sono guai in arrivo Gli accalabbiagatti Ci vorrebbe il gatto mascherato Ma lasciate fare a me Aiutatemi Non riesco a vedere niente Attenzione Grazie mille, gatto mascherato Oh, amici mici Oh no, ancora Nessun gatto in città riesce a sfuggire alla manina di Bertie Oh, piccola, sei così dolce Il mio potere non durerà a lungo Sbrighiamoci Ehi, oh, dove siamo finiti, Brutus? Ah, certo Ora ricordo Nessun gatto riesce a sfuggire all'artiglia di Brutus Ma come fanno a non stancarsi mai, quei due? So io come posso fermarli Toglimi subito quell'artiglio di dosso E tu liberami da quella insopportabile manina Ah, ah, ora quei due avranno da fare per un bel po' Dai, toccami di me Vedo che sei tornato a essere il gatto più pigro del quartiere Già, tutti quegli inseguimenti mi hanno stancato Bene, e ora il super gatto Super Miao eseguirà una delle sue super pirouette Oh, polpetta, sei sempre il solito pasticcione Ti sbagli? Oggi non sono solo imbranato Sono un super imbranato, amici mici Quando sorge il sole e i galli cominciano a cantare È pericoloso aggirarsi nel vecchio West Perché credetemi si possono fare brutti incontri Bene, finalmente ti ho trovato Polpetta Joe Sei considerato il bandito più temibile del West Mi dispiace, ma ormai non hai più scampo Arrenditi! Pensi veramente che sia così facile catturarmi? Cerifo Lampo? Ci tenevo a presentarti la mia terribile banda Da questa parte, polpetta Joe, fuggiamo! Lo sciariffo Lampo è riuscito a vincere ancora una volta! Bambini e bambini! Il circo dei Puffi Gatti vi divertirà da matti! E se non ci crederete, ascoltate e capirete! Puffa il circo con i gatti, qui si riderà da matti E se non ci crederete, ascoltando capirete! All'interno del tendone ci si allena con passione Con palline e hula hop, stanno giocando Mickey e Choc Le clavette son volate, con palline colorate Se qualcuno fa i disfetti, questa è la piccola Peppi! Vuoi dimostrare che è il talento di una star Senza allenarsi però non ce la può far Ma è molto buffa e ha una bella energia E con un clown metti tanta allegria Bello il circo acrobatico dei gatti Prova anche a far l'equilibrio sta Peppi Ma è così, ma a destra che fa ridere tutti Non si rende conto che ha talento e buffa Entra in scena anche Milady, il talento ecco lo vedi Mostra un saggio di bravura, strabiliante addirittura Peppi resta impressionata, con la bocca spalancata Mi fa tanti complimenti, vuol copiarne i movimenti Prova a far la stessa cosa, Milady diventa rosa Non ci crede neanche un po', senza prove non si può Ci vuol tanto allenamento, prove, prove ogni momento Non si può improvvisare, poi si rischia di sbagliare Gli amici di Milady stanno suonando già L'anzopilo e polpetta in grande abilità Peppi traballa sulla sedia e casca giù E questo numero fa ridere anche più E l'amporite trova il numero assai divertente Peppi invece non è contenta, no per niente Vuole fare la gastina equilibrista Capisce che è un talento d'amorista Ma questo circo non è altro che un'allegra compagnia Dove regna la gioia e si ride in allegria Gli spettatori sono felici Applausi agli amici e amici Peppi è scatenata e che clown è diventata Vive il circo dove buffi i gatti si divertono da matti Cinzibario si aprirà e la clown Peppi è la star C'è un bel gatto paccioccono e sta di stedo sul sofà Dorme sul termosifone di giocare non gli va Tutti dicono che stanco sarà forse per l'età Non lo vedono se scappa misterioso via di là Il segreto di quel gatto mai nessuno scoprirà Il gatto mascherato Un vero dito che è un grande amico Il gatto mascherato che tutti quanti salverà Gli altri dicono a un poltrone mangia solo a sazietà Ma non sanno che di notte dal balcone salterà Se ne andrà per esplorare tutta quanta la città Aiutando chi sta male e chi la tana non ce l'ha E quel gatto di soppiatto al mattino tornerà Il gatto mascherato Un vero dito che è un grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà C'è un belfino un po' imbranato Corri gatto mascherato Un cavallo si è smarrito Presto gatto mascherato Se un elefante è raffreddato Si pensa a lui Il gatto mascherato Un vero dito Che grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà Di quel gatto adesso tu sai qual è la verità Hai capito come mai Non fa sempre sul sofà Sarà pure pacioccone Un poltrone chi lo sa Ma la maschera sul cuore Di sicuro non ce l'ha Se lo guardi sotto i baffi Un sorriso ti farà Il gatto mascherato Un vero dito che è un grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà C'è un ballo che non ha cantato Corri gatto mascherato Un leone intrappolato Presto gatto mascherato Se un elefante è raffreddato Si pensa a lui Il gatto mascherato Un vero dito Che è un grande amico Il gatto mascherato Che tutti quanti salverà Che tutti quanti salverà Ciao amicetti Siate pronti a giocare con noi? Noi siamo i Buffy Cats Siamo una grande rock band Amici, amici in sintonia Noi siamo i Buffy Cats In nostra compagnia C'è anche Snoopy La più elegante che ci sia Con il gatto puzzolone Che ama la puzza Più di ogni canzone Creamy fa il gelato E vi perità Un buon piatto preparato Buffy Cats Buffy Cats Con Milk e Choc I gatti giocolieri Vi sfidiamo tutti A rimanere seri Lei invece arriva Dal pianeta Mia-o È Asti che fa tutti un asso ciao Loro sono i gatti nero Proteggono ogni micio spaziale E poi c'è Cosmo Che ama il cielo E quando può Alla luna sale Ecco qui c'è Glitter Pochi sui regali C'è anche il dottor Fisbee Che guarisce tutti i mali Coppa è il gatto poliziotto Che protegge la città E poi c'è il gatto mascherato Che tutti quanti salverà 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 Benvenuto a Quatermain Che trova tesori per professione E c'è anche tutto anche Edmond Che sa ballare come un faraone Django Si mangia la banana Gavila Reporter Ha uno scoop a settimana La paletta è un micio artista Mentre Ambrosio è più stilista Ma che bravi Boom Boom Seppe Sa ballare anche lì Mentre Lola vi saluta con l'amicina Hop Ecco le Pinky Pop Grandi Star del Po Il re del Miao Fu è canto C'è pure ne col micio Fortunato Igor è il gatto Più forte che ci sia E il corno mi invita tutti nella sua fattoria Poli, fiori, palloni Cadere non fa mai E c'è Baby Pie che procura solo guai Fiori, fiori profumati Edison, gli ziani alati E se c'è un danno lo si sa Ranch lo riparerà Yeah! Poi c'è Clister il burbasto E c'è Scappi il gatto il piastro Ed ecco Boss Prepotente, permaloso Dispettoso Più che mai Questa è Milady con il basso e un asso Poi c'è Polpezza che se non suona mangia in fretta Alla batteria la dolce pilù di suonare non smette più E alla chitarra ci sono io L'ambo il migliore nel mio tempo Yeah! Siamo i Bocchi Cat Siamo una cantera Che bello Con i 44 canti Ci divertiamo come matti Porta amici mici Diamoci sotto e così sarà un finale Col Bocco Iscriviti al canale